La parzelletta di Geppo Siamo in chiesa Sull'altare Il prete prende un foglio E fa così Vuoi tu prendere quest'uomo Come tuo legittimo sposo E prometti di amarlo e rispettarlo In salute e in malattia In ricchezza e in povertà Nel bene e nel male Tutti i giorni della tua vita Finchè morte non vi separi L'uso guarda che fa No guardi sto da solo un'occhiata La sveglia dei gladiatori Dimensione Suona Roma Il ritmo della capitale